Allora, buonasera a tutti, buonasera a tutte. Innanzitutto vorrei ringraziare e desidero ringraziare il Gentleman Fair Play per questo prestigioso riconoscimento. Siamo onorati e molto orgogliosi di questo premio che non guarda solo ai risultati ma a quelli che sono i valori che come club vogliamo rappresentare, che sono quelli di lealtà, di responsabilità e di rispetto. Questo premio sicuramente ci ripaga anche del lavoro che quotidianamente portiamo avanti tutti i giorni e che ovviamente dà valore a quello che è il nostro progetto. E sicuramente è un premio che voglio condividere con un po' tutto il mondo Torres, in primis ai nostri tifosi, ai dirigenti, ai tecnici, ai calciatori della prima squadra, ma anche a tutto al settore giovanile, alla scuola calcio. Questi sono i valori che noi vogliamo trasmettere. Insomma, questo è un impegno a continuare a trasmettere questi valori che sono i veri valori dello sport. Questo è un premio che non viene dato per un risultato sportivo sul campo, ma per un atto di gentilezza, di cortesia verso la nostra consorella. Insomma, questo è ancora di più, ci dà una carica in più per continuare a perseguire quelli che sono i nostri valori e che vogliamo rappresentare e che sono i veri valori dello sport e del calcio.